Bentrovati a questo nuovo appuntamento con il lavoro a 360 gradi. Oggi apriamo la puntata parlando di alta formazione ed in particolare dell'ITS Red Academy, biennio di alta formazione che andiamo a conoscere insieme a Martina Lucetto, che è docente ma anche orientatrice. Tutti i ragazzi che vogliono acquisire una formazione tecnica altamente qualificata per entrare subito nel mondo del lavoro. Requisito necessario per accedere all'ITS è quello di essere in possesso di un diploma di scuola secondaria di secondo grado. Qual è il valore aggiunto di questi corsi di alta formazione? L'abbiamo chiesto a Federica Fino, che è docente ma anche orientatrice della sede di Varese dell'ITS Red Academy. I corsi ITS di alta formazione sono corsi che da subito mettono i ragazzi nelle condizioni di essere a contatto col mondo del lavoro. Questo parte già dall'aula, perché i ragazzi che frequentano i corsi ITS da subito lavorano con professionisti, lavorano con modalità di laboratorio in aula e poi già durante il primo anno frequentano degli stage molto lunghi. Si avvicinano i test di selezione per accedere ai bienni di alta formazione ITS Red Academy, 7 di luglio nella sede di Varese, 16 di luglio nella sede di Padova. Come si svolgeranno, ma soprattutto quali saranno le caratteristiche di questi test, l'abbiamo chiesto a Martina Lucetto. Il test di ammissione è obbligatorio, voluto dal Ministero, per fare una graduatoria e una selezione, perché le classi sono a numero chiuso, non più di 25, massimo 30 ragazzi, e per questo è necessario fare una selezione. Il test prevede una prova scritta con risposte chiuse a crocette, in cui ci sono domande di logica, ma anche domande un po' generali sul percorso che dovranno poi fare i ragazzi, giusto per capire le loro competenze in ingresso, e poi il colloquio motivazionale. Quando si svolgeranno le selezioni in Veneto e come si svolgeranno l'abbiamo chiesto a Martina Lucetto, che ci darà anche la data della prossima selezione. I corsi attivi nel Veneto sono Building Manager, Energy Manager, Construction Manager, Marketing Manager, Nanotech Manager. La selezione sarà il 16 luglio. La mattina, collegandosi con la piattaforma Google, verrà svolto il test scritto. Il pomeriggio invece convocheremo i ragazzi nelle nostre sedi per fare in presenza il colloquio motivazionale. Per questo avremo commissioni attive in ogni provincia del Veneto dove noi abbiamo corsi attivi. E quindi i ragazzi di Verona, corsi a Verona, sede a Verona, Padova, Vicenza e Treviso. La prova d'ammissione abbiamo chiesto se è uguale per tutti gli indirizzi formativi, ma soprattutto come ci dobbiamo preparare. Sì, la prova è uguale per tutti gli indirizzi. Cambiano i contenuti del test. La prova prevede una parte scritta e poi il colloquio motivazionale. I ragazzi possono trovare all'interno del nostro sito, nella sezione iscriversi, dei test demo per prepararsi e per avere un'idea dei contenuti. Federica Fino, nostra ospite, docente ITS Red Academy, sede di Varese. Andiamo a capire quali sono i corsi erogati in Lombardia e quando, ricordiamo, saranno le selezioni per accedere a questo biennio di alta formazione. Il test viene svolto il giorno 7 luglio alle ore 10 per entrambi i profili professionali, Construction ed Energy. Lavoriamo in aula la mattina e poi a seguire vedremo dal numero dei partecipanti se fare subito il pomeriggio gli orali o le giornate successive. Ai ragazzi verrà data informazione immediata. Tutte le informazioni sono nella sezione dedicata alle selezioni del sito ITS Red. In questo momento particolare l'orientamento si fa online, ce lo facciamo raccontare da Federica Fino, che ci darà anche tutte le informazioni per chi volesse avere maggiori dettagli sull'ITS Red Academy. Sono sempre disponibili informazioni sui corsi ITS con degli appuntamenti di orientamento disponibili tutti i giorni
attraverso una piattaforma internet. Le indicazioni sono reperibili sul sito ITS Red Orientamento Online. Nel prossimo servizio parliamo del contratto di lago, un contratto già firmato da tutti i sindaci del lago e proprio qualche giorno fa firmato anche dagli operatori economici. Ne capiamo l'importanza insieme ad Angelo Cresco, che è presidente dell'azienda Gardesana Servizi, che ho incontrato per voi. È la piena ripresa dell'attività che per noi è il cuore del contratto di lago. Abbiamo già visto l'AIPO, il commissario del Po. Oggi sottoponiamo un testo importantissimo che rappresenta la salute del lago, il suo futuro, la difesa dell'ambiente. Ecco, questi tre elementi sono elementi che, collegati alla politica che portiamo avanti di rifare il collettore, di rinnovare il depuratore, significa prepararci alla ripresa di un turismo ambientale e qualificato. Quali saranno le prossime tappe del contratto di lago? Le prossime tappe del contratto di lago è rimettere insieme i fili laddove si erano interrotti, e cioè riportare l'azione in tutte le tre regioni, la Lombardia, il Trentino e il Veneto, e credo che avremo delle risposte positive, perché il nostro obiettivo è far sì che il contratto di lago arrivi, del lago di Garda, arrivi anche in Europa, perché vogliamo seriamente mandare un messaggio di chi mira a fare del lago di Garda il lago più pulito d'Europa. Abbiamo ascoltato anche Filippo Gavazzoni, che è assessore al turismo del comune di Peschiera, al quale abbiamo chiesto quali sono gli obiettivi del contratto di lago. L'importanza del contratto di lago è semplicemente spiegata proprio dal nome, è una contrattualizzazione di obiettivi finalmente ordinati in maniera lungimirante, cronologicamente importante per importanza d'attuazione e finalmente la risposta unitaria che il lago cerca da decenni. Il contratto di lago è nato da un'idea che ho avuto fondamentalmente dopo i grossi eventi successi il 4-5 maggio 2019, che hanno creato un dissesto idrogeologico sul lago di Garda. In quel momento si è resi conto che, mancando una modalità condivisa d'azione e di reazione in determinate situazioni, ecco che gli eventi climatici sempre più intensi potevano portare soltanto difficoltà al lago di Garda, quindi è arrivato il momento di concordare determinate azioni. Il contratto di lago è stato firmato da tutti i sindaci gardesani il 28 ottobre 2019, oggi finalmente facciamo la firma delle più importanti realtà economiche del territorio veronese e questo è il passo più importante che attendavamo, quindi oggi è una grande giornata. Ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, ma restate con noi con il lavoro a 360 gradi. Rispetto alla carta, gli schermi digitali emettono luce e quindi riflessi e possibili abbagliamenti. Spesso questo genera dei disturbi e per alleviarli si consiglia di seguire la regola del 20-20-20. 20 secondi di pausa ogni 20 minuti guardando a 20 piedi di distanza, che sono 6 metri. Tale regola però può non bastare, serve una correzione più adatta a queste nuove esigenze. La nostra soluzione per il benessere visivo è la lente monofocale evoluta Sync di Oya, che aiuta a ridurre e prevenire l'affaticamento visivo digitale. Consente una visione ottimale da lontano e presenta una zona potenziata nella parte inferiore per la visione da vicino. Firmato dalle categorie economiche il contratto di lago, vogliamo conoscere il messaggio di Confindustria assieme a David Berti, che è presidente della sezione turismo di Confindustria Verona. Perché è un'iniziativa fondamentale per il nostro territorio, oltretutto in un momento così delicato, quello di riunire tutti intorno ad un unico intento, che è quello di salvaguardare le acque del lago e la ricchezza principale del nostro territorio, che è la natura del lago, fondamentalmente questo. Nel prossimo servizio parliamo di buone notizie, quindi tutti i vantaggi che si possono avere grazie alla dichiarazione dei redditi e a questa campagna fiscale. Ne abbiamo parlato insieme a Gigi Giordano, che è responsabile fiscale del CAF UIL,
che sono andata a trovare per voi. Eccoci di nuovo in compagnia con Gigi Giordano. Buongiorno Gigi. Buongiorno. Allora Gigi, tu sei responsabile fiscale del CAF Will di Verona e quindi io ne approfitto per farti un po' di domande. Allora, innanzitutto oggi parleremo solo di buone notizie, prima cosa, ma ti voglio chiedere come sono cambiate comunque le scadenze per chi deve fare la dichiarazione dei redditi, se sono cambiate. Sì che sono cambiate, nel senso che da quest'anno abbiamo tempo fino al 30 settembre per fare il modello 730. Fino all'anno scorso si poteva fare la scadenza ultima, insomma era il 23 di luglio, adesso arriviamo al 30 settembre, quindi è una buona notizia anche questa, abbiamo più spazio, più margini. Parlando di novità e parlando di 730, vogliamo anche capire perché vale la pena farlo comunque. Beh, il modello 730 vale la pena farlo, non tutti hanno l'obbligo, ma molti hanno convenienza a farlo, perché un eventuale rimborso vi arriva direttamente sulla busta paga oppure sul cedolino della pensione, che vuol dire che lo prendi subito. Se fai un altro modello di dichiarazione passa qualche anno, per cui sì che c'è convenienza e ci sono tanti sconti, tanti bonus da utilizzare all'interno del modello 730. Allora, li hai citati tu, bonus, novità e naturalmente conferme, riconferme di vantaggi che i cittadini possono avere facendo appunto la dichiarazione dei redditi. Ci puoi fare un quadro di questi bonus e di questi vantaggi? Beh, la spesa più comune, quella che hanno sicuramente tutti, sono le spese sanitarie. Le spese sanitarie possono essere portate in detrazione nel modello 730 e quindi avere un rimborso. Ma anche le spese di istruzione. Chiunque ha una famiglia, ha figli, spende per tasse di istruzione, sia per le scuole medie, superiori dell'infanzia, sia per l'università. E quindi su tutto questo noi abbiamo un rimborso che riceveremo direttamente in busta paga attraverso appunto l'elaborazione del modello 730. Poi ci sono per esempio una delle novità, che è una novità dell'anno scorso ma è attuale allo stesso modo, è la possibilità di sistemare il giardino, di fare eventuali recinzioni, di fare impianti di irrigazione, pozzi, e di avere una detrazione del 36% su un massimo di 5.000 euro. Direi che questa è una cosa importante, no? E così come tutti i lavori di manutenzione straordinaria danno diritto ad uno sconto fiscale del 50%. E in alcuni casi del 65% quando si tratta di risparmio energetico su alcune tipologie di ristrutturazione. Ma una cosa molto importante è quella che se facciamo una ristrutturazione, un intervento di manutenzione straordinaria, abbiamo diritto anche al bonus mobili. Possiamo acquistare i mobili e avere in restituzione il 50%. Quindi direi che mobili ed elettrodomestici, quindi direi che se io devo comprare la cucina che costa 10.000 euro e me ne restituiscono 5.000, non è male. Ma il massimo è stato toccato con la novità del bonus del 110%, cioè vuol dire più di quello che io spendo. Questa è una novità del 2020, per cui si potrà portare in dichiarazione il prossimo anno, ma è il caso di parlarne perché è davvero una cosa importante e parte dal 1° luglio, quindi dal 1° luglio fino a fine anno. Però il 110% vuol dire che io su alcune tipologie di intervento posso prendere più di quello che ho speso e in più, come per altre tipologie di interventi di ristrutturazione, posso cedere il credito, cioè questo 110% io posso cederlo alla ditta che mi fa i lavori oppure eventualmente ad una banca, il che vuol dire che io non tolgo neanche un centesimo e mi faccio i miei lavori, per esempio l'impianto fotovoltaico per la produzione di energia. Siamo in chiusura anche di questa puntata del Lavoro a 360 gradi. Io vi aspetto anche la settimana prossima puntuali. Vi ricordo come sempre il nostro sito www.lavoro-360.it dove guardare tutte le nostre puntate. Elisa Tagliani e il Lavoro a 360 gradi vi aspettano come sempre. Alla prossima!